Tutel, gran giocata di ora, si accentra la bella, va in porta La bella è forte Sativa, spiazione, risca l'autogol E per Morgan di testa Va in porta Walsh Prezza Fuori gioco, fuori gioco Per Walsh, inizio, calcio di rigore Oh, da spai Uh, vento duro di Bright, siamo unita Cala il sipario, Stati Uniti in finale